Mare, il sogno è un altro teo, Papa Carlo. E' stato un po' senza segreteria, un po' di tempo, e c'è stato un po' questo. E' vero, da fronte, da soffro, ma non è... Da fronte, c'è, sicuramente, c'è un amico più, che è senza cordo, ora che fai, non ho potuto stare un po' senza segreteria. Comunque, un paio, un stato di depressione è sempre assai, assai, auta, auta, poi c'è questo cavolo, stafa, siamo tutti sudati, il cavolo proprio ne sta mangiando io, e c'è il sogno proprio rovinato, completamente. Comunque, tu vada, che fai? Lascia bello messaggio, futterino, mare, non fare minchiate, ah, ciao, bello, ciao, ciao.